Bravi! Segna! Uno! Fuori coglioni! Che sta casando? Allora se io vi voglio mandare a dormire adesso però belli sereni belle... queste mollette, ma perché non va bene queste mollette? Già, noi siamo arcaici, non antichi, arcaici, quindi perché ci sono mollette, posso stitare queste cose, intelligenza artificiale, adesso possono andare a fanculo, a noi ce ne frega. Con la molletta ce la cavamo sempre, anche se ci spengono tutte le luci adesso, saltano per aria tutti, ma noi viviamo e cantiamo lo stesso, non è che ci possono fare, niente, quindi non ci avevo niente. Tutto sto paura, tutto sto terrore, ma adesso io mi vedo sempre più tirati, sempre più preoccupati, sti fascisti, ma adesso tanto per rompere i coglioni mi hanno dormito, tanto ci sento più nessuno. Perché dovevo averci tutta questa paura, tutto sto terrore? Loro sono anche banali, dico la verità, hanno però una qualità che noi non ci avevamo, non mi voglio rompere i coglioni, però dico, tanto bisogna dire cose come stanno. A differenza di noi, i fascisti sono puntuali, loro sono precisi, aspettano sempre lì dietro l'angolo e quando arrivano, sempre, potremmo stare qua fino alle 5 di mattina, canzone dopo canzone, raccontando la storia di questo paese, la storia nostra, ma ci accorgeremo che loro arrivano sempre puntualissimi quando un paese non c'ha futuro. Quando un paese non c'ha futuro arrivano sta rottura dei coglioni dei fascisti. È banale, ma è questa qua. Allora non so loro non potranno mai dare un futuro a questo paese, è nel loro DNA. Il fascismo non è solo un crimine, è una patologia. Loro rubano tutto, sono predatori, perché sanno che duro poco, quindi non hanno proprio l'idea del futuro, ma noi sì, se noi siamo veramente gli eredi di quella grande tradizione della sinistra di questo paese, la tradizione cristiana, la tradizione socialista e comunista, la tradizione delle minoranze, ecco allora che il futuro sta a noi. Il piano quinquennale, che potevo dire io? Insomma, la prospettiva che però devo raccontare io, il saper tenere il passo come i maratoneti a distanze molto lunghe, la programmazione, queste sono tutte eredità nostre, della sinistra. Allora se il futuro non c'è ancora in questo paese è perché eccoci noi qua, sbandati, non sappiamo ancora come ritrovarci insieme per un'idea di futuro. Basterebbero 2 punti, 3 punti, no 150, queste assemblee infinite. Sto fronte di unità popolare, quando lo famo a voglia sempre uno di qua, uno di là, 3 di su, 3 di giù. Se noi non ci mettiamo in testa di ripiare quella grande tradizione e costruire un futuro a sto paese, i fascisti ci saranno a voglia ancora, ma non perché loro sono forti, perché sono tanti, perché sono migliori, loro sono delle canaglie, siamo noi che siamo assenti nel futuro di questo paese qua. Lo volevo capire o non volevo capire? C'è qualcuno che poteva vedere, lui deve accarezzarci sempre, noi siamo i più bravi, i più buoni, ci abbiamo sempre ciò, però non vinciamo mai. E sta rottura dei coglioni che non vince mai è abbastanza lunga. È ora dei vincere, è ora della vittoria. O no? Se non siete comunisti, io sono venuto a una festa dei comunisti qua, Non è che sono venuto a una festa dei mezzi disgraziati. No, allora vi voglio quindi mandare a dormire sperando di fare un gran bel sogno. Mette una canzone positiva che è oltre, bisogna sapere guardare oltre l'orizzonte, non sempre guardarci sti piedi, non mettiamo i piedi perché stiamo nel pantano e rischiamo di andare a finire in una sabbia mobile. Allora alziamo queste teste e guardiamo verso l'orizzonte e cominciamo a camminare, perché quel cammino lì non si è fermato, siamo noi che ci siamo impantanati, quel cammino che è cominciato tanti anni fa dai crocefissi sulla via Appia degli spartachisti e che continua con i cadaveri dei migranti del Mediterraneo, quel cammino verso la dignità, verso la libertà, verso la felicità continua, siamo noi che non camminiamo più, è ora di rimetterci in cammino, oltre.
i confini, oltre il deserto e ancora più in là. Stanotte è caduta una stella proprio sull'orlo della libertà, come un amore senza più amanti, come una guerra senza più spade. Si resta senza più fiato, come dopo una corsa senza più strada. Il fiato ne abbiamo sprecato, di grida, di urla per avere di più. Ed ora che il tempo è cambiato, resta la rabbia e niente più. Perché per tutto ci vuol così tanto, perché dimmelo tu. Si muore ubriachi di noia, si muore per Dio quando non ce la fai più. Questo grande freddo dai nostri cuori vedrai se ne andrà. Verrà un nuovo giorno e bruceremo queste città. Thank you.
rifugio.